You can't touch this You can't touch this Ciao a tutti ragazzi, ben ritornati sul mio canale Siamo oggi qui con un nuovo episodio di questa bellissima serie Molto divertente, carina e soprattutto family friend Che ho cominciato sul mio canale qualche giorno fa Mi invito a vedere anche gli altri episodi Questo in teoria non lo so, perché magari ci sono anche più finali Potrebbe essere l'ultimo episodio Ma non ne sono mai sicuro, sennò che è una final night Dice final, perdiamo Perché sei ritornata qua? I tuoi segreti sono usciti fuori Il peso del tuo, di quello che hai fatto è stato ben cercato Perché quindi sei ritornata qui? Penso che tu abbia voluto confrontare quel problema Io, il problema Beh, sei brutto quindi dovresti, sei proprio un problema Non ho realizzato che quello che ho fatto Prima che fossi sul mio letto a pensarci Non ero mai stato capace di pensare chiaramente a come Non so nemmeno se è successo Se tu fossi stata lì Ma tu eri lì Tu hai visto tutto E ora la verità è uscita qua E la mia vita è finita Non sarà mai come te Ho avuto tutto Bocca Girati Sei brutto anche se non ti vede bene E quindi tu l'hai portata via Non andrai via da quello che hai fatto a me E ora Ehm Renderò per certo Non Tu non sarai più capace di dormire ancora What the fuck are you looking at? Beh, con un bagaglio che mi fissa Vabbè, non c'è bisogno neanche che ti muori Ok, Final Night Evviva Ok, siamo tornati nella nostra bellissima stanza rosa Che non è solo adesso che resta strisce Ma non è ma non bussa neanche, cioè proprio va così Ma qui c'è un suono bruttissimo Cioè, aiuto C'è lui Oh, bravo I'm going to rape you Vai via Vai via Vai via Vai via Aiuto Ma è difficilissimo Cioè, devo avere una mano che va Non lo so Eccolo Cos'è sto suono? Sembra che tiri, no, non lo so Delle pallonate in faccia a un vetro Secchiotto, rifendimi tu Ti ho comprato affare Ancora Veloce, fai velocissimo Devi fare velocissimo Cosa ridi te? Cosa ridi? Che sei già unnipotente Ringrazia Uh, l'ho preso L'ho preso L'ho preso di nuovo L'ho preso di nuovo Perché tanto tu bussi qua Poi entri di là No, no, no No, no Adesso non ci sono Che vuoi? Mori Ti guarda Ti guarda Non ci riesco È una cosa difficile Comincia, eh, dai, eh Eh, eh Ti vorresti Sto me lo metto a fare È più simpatica, cioè Bra No Vedi che li fai i versi, eh Ti sento quando fai i versi Entra musica, veloce Veloce, veloce, veloce Veloce Oh cavolo È impossibile No Tenerla fuori Il più possibile Sì, certo Dai, vieni a me la dire in faccia Sei Sei coraggio, dai No Cosa puoi fare Fai troppo ridere No No Ti ho già detto no Ecco Can't touch this Can't touch this Can't touch this Eh, vabbè Io l'ho puntata in faccia Non è successo niente, vabbè Ma quando entra non esce più, ragazzi Cioè, gli devi puntare, non lo so Gli apri un riflettore in faccia Voglio vedere come Lo cacci via Ragazzi, non va più fuori Quando entra I due schiaffi Ti ci mando fuori Se vuoi Oh cavolo Non me l'ho aspettato Eh, vabbè È entrato così Cioè, non lo so Ma raga Ma raga, me l'ho illuminato Ma cosa devo fare Ragazzi, io l'ho puntata In mezzo agli occhi Non so più cosa fare Veramente A questo punto preferivo Gli altri due Cioè Questo qua è veramente difficile Tu, devi capirla Una bella cosa Vai a fare Non lo so Vai a spaventare il cane Che c'è qua fuori Ehi boss Stai maiando da un'ora Se non sei te Perché mi spaventare me? C'è qua un problema Fuori Fuori Uh, t'ho preso T'ho preso di nuovo Oh cavolo Uh, t'ho preso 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 Sì, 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 sì. Sì, l'ho mandato fuori. Oddio, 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 cosa ho fatto, cosa ho fatto, cosa ho fatto, cosa ho fatto. Programmer, programmer, attenzione. Oddio, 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 veloce, veloce, fuori. No, entrate. Eh, vabbè, dai. Eh, volevi, volevi, guarda che faccia. Guarda che faccia, non se l'aspettava. Travolo, però, cioè, sei fuori, poi entri. Vabbè, però almeno sono riuscito a mandarlo via una volta, dai. Vabbè, ragazzi, non so più cosa devo fare. È impossibile. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. Vabbè, ragazzi. Vabbè, ragazzi. Vabbè, ragazzi. Vabbè, ragazzi. Grazie a tutti.